Sta cominciando a piove, mi sa Dai Chanel Prima passeggiata dell'anno nuovo Non c'è nessuno per la strada Bellissimo Chanel è felice Ma mi sa che dobbiamo drogarci Perché sta piovendo Andiamo questa strada Bellissimo Andiamo Chanel Dai Dai se no non possiamo camminare Se si mette a piovere forte Mi sa che dobbiamo accorciare La nostra passeggiata Andiamo andiamo di qua Andiamo Andiamo Qui ce l'ho In effetti è bello Quanto per le strade C'è poca gente Dobbiamo accorciare la strada Dai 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 gucciala Se no ci bagniamo Venga Vieni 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 Questa è la corsetta che vengono a fare Chanel al mattino, sì che oggi è tante. Grazie.